una delle poesie appese ai fili che sono dedicate alle bambine di Guatemala, oppure poesia a tema donna, mi trovate qui. Me lo dite a voce, io vi segno. Anch'io ho portato le scarpette per il tango, sono nella mia borsa, quindi alle 18:28 io non presento più nessuno. Via libera a tutti, assalto al palco. Buonasera a tutti. Sono per caso qua, sono venuto per ascoltare la signorina iraniana. Il mio nome è Mohammed Hammadi, da 35 anni qui in Italia, sono italo-siriano. Sono venuto per caso per raccontare la rivolta in Siria sui bambini siriani, perché ho sentito che parlano sullo Guatemala per bambini e per le donne. Adesso ho un piccolo racconto sui bambini siriani. La rivolta siriana, la verità, è partita dei bambini siriani, perché all'inizio i bambini della scuola media hanno scritto sul muro Abbassa Assad con il suo governo, perché prima della Siria c'era Iran, partita, l'Egitto e altri paesi, non l'Iran, Libia, anche Yemen, anche gli altri paesi. Questi ragazzi sentivano in TV, l'hanno scritto anche loro così. Comunque di qua è partita la rivolta siriana e adesso non voglio allargare tutto quello. Comunque sono cominciati per arrivare qui in Italia. Io sono stato nel primo che andare alla stazione centrale e raccogliere questi siriani per fare gli interpreti. Io ho visto vari immigrati, non solo siriani. Ho visto vari immigrati, faccio un esempio, un immigrato africano. Quando sono arrivati gli immigrati, l'INPS hanno messo a disposizione un gruppo di medici per controllare questi immigrati che arrivano, che cosa hanno. È arrivato un africano e l'hanno controllato dal medici di Milano, hanno visto che c'è una cicatrice qua. E lui non sapeva di che cosa, comunque poi l'hanno scoperto che questo ragazzo, quando è arrivato a Lampedusa, alcune persone, non vuole dare i nomi, eccetera, accusare nessuno, l'hanno fatto cicatrice, l'hanno tolto il fegato, un fegato. Poi l'hanno chiuso, lui non sapeva e questa notizia è andata via. Però per caso, 2 mesi fa, io ho incontrato un medico famoso di Lampedusa e lui mi diceva, a me, perché eravamo in un convegno, mi diceva quando arrivavano le donne africane e lui subito prendeva queste donne e le portava al suo ufficio a controllare. Per caso ha visto una ragazza incinta e lei non sapeva, lui l'ha chiesta e lui le ha detta che sei incinta e lei mi diceva signore, il viaggio è durato 3-4 mesi e cosa è successo? Lei diceva io sono stata violentata da più di 3-4 persone davanti di tutti, poi nessun uomo è venuto a proteggermi e poi lui voleva aiutare questa ragazza per dirla come si fa quest'ora quello che c'è in pancia, le facciamo uscire fuori o vuole tenerlo? Fino a quel punto il medico non mi ha dato risposta cosa ha d'accordo con quello che ha fatto d'accordo con quella ragazza africana. E poi ci sono tanti altri racconti molto difficili da raccontare perché non volevo in questo momento raccontare le cose tristi. Solo voluto che dire che anche i bambini siriani, alcuni di loro, migliaia di loro, sono morti nel mare del Mediterraneo. Oltre a quello che è successo a Guantimani. Buonasera a tutti, grazie. Io volevo leggervi una poesia di Alberto Dubito e
poi presentarvi questo libretto qua brevemente con un autore della raccolta. Cara, corrosi ci siamo corrosi, rincorsi ci siamo rincorsi, ricordi ci siamo corrosi ricordi, che probabilmente morirò di cirrosi epatica, dicono che bevo come mi trovano, e quanti noi abbiamo passato nei parcheggi a ore perse, e ti vestivo solo col fumo di sigaretta come Majakovskij. Potremmo ripresentarci come non ci fossimo mai conosciuti, ma solo intravisti dai vetri della metro di qualche città troppo grande, per vedersi a occhio nudo, per dirti che vaffanculo ai noi in bici, in due, quasi fosse una bella bohème, con i capelli spettinati come i rami dei pini della strada ovest. Che cazzo ce ne frega? Ci vediamo troppo e sembriamo sposati secondo tutti. Che cazzo ce ne frega della piega che abbiamo preso troppo di lato e dei tuoi capelli che cambiano ogni volta che scazziamo e ci tiriamo dietro i silenzi come fossero padelli. E quando cerco di fare l'affabile poi mi spegni come tutte le sigarette che ci siamo fumati insieme. E se ci pensi devono essere tante, davvero. Avremo un tumore in comune, come i bambini non miei. Che cazzo ce ne frega se balliamo come idioti per casa e dal mio davanzale indichiamo la cintura di Orione che porta i pantaloni a vita bassa, che poi sono satelliti della NASA, e che cazzo ce ne frega poi di quello che ci diciamo su di noi, su di noi, su di noi. Hai noi due splendidi, hai noi due squallidi, hai noi due pallidi di noi che siamo pallosi quanto vuoi. Per fortuna posso ancora chiamarci noi. Alberto Bubito, leggetelo, lo trovate in PDF o qui ne ho una copia sola da darvi, e sul suo sito c'è anche un premio in sua memoria che si chiama Premio Alberto Bubito di poesia con musica, ed è il primo in Italia, forse al mondo, a coniugare poesia e musica, quindi il bando è aperto fino al 31 luglio, cercatelo, Premio Bubito, e c'è un bel premio, una bella giuria, e basta mandare tre brani per partecipare. Ora, brevemente, la raccolta di Tempi Diversi, che è il collettivo di cui faccio parte, che è uscita per la quarta volta quest'anno, tra i 70 autori c'è anche Piero Tanca, che è presente, se vuoi leggerci la sua. Tra poco riapriremo il bando anche di questo. Innanzitutto mi rallaccio alle parole di Salvino a favore della propaganda e diffusione dell'operato di Tempi Diversi. In secondo luogo, una cosa un po' più personale, che quando troppe cose, che quando si vede una propria, diciamo pure, creatura, non si può fare a meno di non rispondere al richiamo, come si dice, anche della carne, come aver passare un figlio, c'è già, grazie, passare un figlio per strada, quantomeno lo si chiama, si dice. Quanto siamo al sorgere del sole, alla luna che cala, quanto muoviamo di ciò che non si sposta, masse gassose e pianeti sono là, e a diventare miti e leggende noi qui, onde elettriche esauste, paghi di segni in superficie e vuoti nel profondo. Giudichiamo ciò che a noi preesiste dall'inizio di un tutto di cui teniamo ciò che serve, la nostra minuscola arroganza. Ciechi a disperdere semi su angoli di muri, stupidi, immagino, a cercare possessi laddove è ferro e mattone. Grazie Piero. Accetto.
Continuiamo la maratona poetica con Miriam, giusto? Mi guarda, applaudiamo. Come un pugile bello e stanco. Come un pugile bello e stanco, ad occhi chiusi, prendi, agguanti, ti butti sul mio corpo e premi, ti avvinghi. La stretta piena di tenerezza e passione. È un mondo in te che avevo solo intuito. Per la prima volta lo assaggio. Come un pugile bello e stanco, gli occhi chiusi e i baci veloci, le labbra morbide e grandi benedicono la pelle mia, del viso, del corpo, del collo i morsi, e il corpo esile e forte al tempo, nella stretta nervosa respira forte. Mi tiri a te, mi cerchi tu per primo. Non avere paura, ti prego, non avere paura, ti chiedo. Non fuggire ora, non fuggire più. Resta, ti prego, resta. Io sono qui. Finalmente tu. Mi fai impazzire d'amore quando mi parli con quella voce sottovoce, che conosco nel buio della stanza, nel silenzio stretto degli abbracci e dei baci, per la prima volta. Ed è così limpida, così bella, così reale, così libera, così disarmata, così vera, senza strategia. Finalmente tu. Tocca Annalisa o Patrizia? Decidete fra amiche. No. Patrizia. Vita misteriosa. Vita misteriosa, potente giovinetta lussuriosa. Mi afferri e mi addenti, mordi i miei sogni, minacci ogni mia tranquillità. Ti espandi e ti imponi e riempi la mia mente di slanci irrazionali. Vita, che sempre sei protagonista ed io soltanto un burattino nelle mani tue. Come poter controllare il tuo flusso inarrestabile? Io sono solo il letto in cui divampa la passione. Il terreno in cui fioriscono steli e bellezza, lo spazio e il tempo in cui far nascere questa materia, a tua immagine e somiglianza. Bruciante, come un fuoco brillante, scoppiettante ed improvvisa come un'emozione innocente, perfetta solo nella sua indefinizione. Tornare all'origine e ritrovare la semplicità. La semplicità è come un vento fresco che quando passa pulisce e rende puro ogni gesto. È come l'innocenza di una bimba che ti guarda, sorridente e gioiosa. E in quello sguardo puoi scorgere tutta la potenza della vita, tutta la bellezza di un piccolo e tenero fiore appena sbocciato. Io canto alla bellezza del mondo racchiusa nei cuori aperti, e in quella fiducia che avevamo quando eravamo piccoli. Canto l'innocenza dei bucaneve e la tenerezza dei piccioli. Canto il coraggio di sorridere agli estranei, di domandare scusa quando si sbaglia e di baciare con irruenza quando si ha voglia di farlo. Io canto l'estasi e la meraviglia, la forza e la fragilità, perché ognuno di noi è un sole che irradia bellezza e non ci si crede mai abbastanza. E perché gli uccelli del cielo, cantando ogni giorno, sono più saggi di noi. Io canto la potenza della primavera, che fa rinascere la vita quando tutto sembrava ormai morto.
ma anche la quiete serena di un giorno senza vento, in cui tutto appare immobile e incantato, immerso nella luce fioca mattutina. E canto la risata di un bambino e lo scalpiccio degli zoccoli dei cavalli, impazienti di correre. Le rondini che gridano nel cielo e corrono veloci a pelo d'acqua. La ninfea che s'apre ai primi raggi del sole, diffondendo tutto intorno il suo profumo soave. E gli impeti che nascono dal cuore e senza ragionevolezza alcuna producono scintille. Ricordo alle persone che ci hanno appena raggiunto che abbiamo ancora 15 minuti di maratona poetica, la prossima in lista è Annalisa. Sì. Allora, mi hanno chiesto di dare voce ad Alda Merini con un omaggio a tema con la giornata di oggi e si intitola A tutte le donne. Fragile, opulenta donna, matrice del paradiso, sei un granello di colpa anche agli occhi di Dio. Malgrado le tue sante guerre per l'emancipazione, spaccarono la tua bellezza e rimane solo uno scheletro d'amore, che però grida ancora vendetta e soltanto tu riesci ancora a piangere. Poi ti volgi e vedi ancora i tuoi figli, poi ti volti e non sai cosa dire e taci, meravigliata. E allora diventi grande come la terra e innalzi il tuo canto d'amore. Alda Merini. E adesso con la mia amica e socia Miriam, sempre Alda Merini ci onora di questo testo, vi canteremo una poesia che si intitola Sono nata dal vento una primavera, che molti di voi conosceranno, che è stata musicata da Milva. E io e lei, insieme a un'altra nostra amica attrice poetessa, siamo le Jellyfish, abbiamo musicato, insomma abbiamo arrangiato questa canzone a cappella, cioè senza musica. Speriamo che si senta. Sono nata il 21 primavera, ma non sapevo che nascere folle e aprire le zolle potesse scatenar tempesta, potesse scatenar tempesta. Sono nata il 21 a primavera, ma non sapevo che nascere folle aprire le zolle potesse scatenar tempesta, potesse scatenar tempesta. La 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 la. Così proserpina lieve, vede piovere sull'erbe, sui grossi frumenti gentili, e piange sempre la sera, forse la sua preghiera, la sera, forse la sua preghiera, la la la. Il 21 a primavera, ma non sapevo che nascere folle aprire le zolle potesse scatenar tempesta, potesse scatenar tempesta. Sono nata il 21 a primavera, ma non sapevo che nascere folle aprire le zolle potesse scatenar tempesta, potesse scatenar tempesta. Ma che brave! Visto che abbiamo parlato di Alda Merini. Dai, l'ultima.
e di Alda Merini, quelle come me. Quelle come me regalano sogni, anche a costo di rimanerne prive. Quelle come me donano l'anima, perché un'anima da sola è come una goccia d'acqua nel deserto. Quelle come me tendono la mano ed aiutano a rialzarsi, pur correndo il rischio di cadere a loro volta. Quelle come me guardano avanti, anche se il cuore rimane sempre qualche passo indietro. Quelle come me cercano un senso all'esistere e quando lo trovano tentano di insegnarlo a chi sta solo sopravvivendo. Quelle come me quando amano, amano per sempre. E quando smettono d'amare è solo perché piccoli frammenti di essere giacciono inermi nelle mani della vita. Quelle come me inseguono un sogno, quello di essere amate per ciò che sono e non per ciò che si vorrebbe fossero. Quelle come me girano il mondo alla ricerca di quei valori che ormai sono caduti nel dimenticatoio dell'anima. Quelle come me vorrebbero cambiare, ma il farlo comporterebbe nascere di nuovo. Quelle come me urlano in silenzio perché la loro voce non si confonda con le lacrime. Quelle come me sono quelle cui tu riesci sempre a spezzare il cuore perché sai che ti lasceranno andare senza chiederti nulla. Quelle come me amano troppo, pur sapendo che in cambio non riceveranno altro che briciole. Quelle come me si cibano di quel poco e su di esso, purtroppo, fondono la loro esistenza. Quelle come me passano inosservate, ma sono le uniche che ti ameranno davvero. Quelle come me sono quelle che nell'autunno della tua vita rimpiangerai per tutto ciò che avrebbero potuto darti e che tu non hai voluto. Mi dicono dalla regia che abbiamo un'ultima poesia per chiudere questo momento, giusto? Francesca Ferraro. Siamo qui dalle 2, quindi abbiate pazienza. E dopodiché ci ritroviamo qui, Francesca Ferraro, dicami. C'è il momento comparsita dentro, giusto? E poi vediamo se abbiamo le energie per continuare a fare una maratona poetica. Salvino. Ringrazio ancora a tutti i miei compagni della Congiura dei Poeti per questa maratona infinita che non finisce qua. Questa è dedicata a tutte a queste magnifiche donne, a queste splendide ragazze della Congiura con cui abbiamo condiviso questa meraviglia, questi 2 giorni incredibili che non sono ancora finiti. Prendimi per mano e portami oltre le nuvole dalle parti della libertà. Prendimi per mano e portami dentro il tuo spirito, accanto al tuo cuore. Prendimi per mano e portami nel vento che aleggia tra i tuoi capelli. Prendimi per mano e portami nella malinconia del tuo passo di travolta. Prendimi per mano e portami oltre il sogno di questa realtà. Prendimi per mano e portami nel racconto di domani e tra le foglie piangenti del tuo autunno. Portami nel mondo, portami nei tuoi occhi chiusi e portami tra le pause del tuo respiro. Prendimi per mano e portami sul sentiero sconosciuto di questa notte in divenire. Prendimi per mano e portami in un supermercato dove non fanno sconti all'amore. E portami nel verde, oltre questo semaforo rosso che rallenta il futuro. E portami nella nebbia della passione e sulle tracce del ritorno. Prendimi per mano e portami nel tuo laboratorio di tenerezza. Portami in alto dove si dirapa l'intreccio delle nuvole del vento. E portami nel senso della tua vita. Portami di nuovo sull'asfalto delle piazze della rivolta. E portami tra le parole del libro che anticipò la nostra storia. Prendimi per mano e portami dove non esiste questo incomprendere quotidiano,
prendimi per mano e portami da qualche parte dove ci si guarda ancora negli occhi, e portami tra i sogni di aprile, e portami tra i tuoi post appiccicati alla porta del frigorifero, e portami laggiù, in fondo alla tua musica. Prendimi per mano e portami fuori da questo parcheggio poco educato. Prendimi per mano e portami dove anche la pioggia è gentile e chiede permesso prima di cadere. E portami dove Venere e Luna si fanno compagnia nel buio più lontano. E portami su una macchina volante tra i desideri da non dire. E portami in una realtà diversa dove la pasta asciutta non fa ingrassare. Prendimi per mano e portami in una terra dalle catene spezzate, e portami dove le barche dei miserabili non affondano mai, e portami dove il mare non conosce la sofferenza, e portami ovunque ci sia un sorriso, e portami in un prato fiorito a raccogliere baci. Prendimi per mano e portami accanto alle tue emozioni. Prendimi per mano e portami in questo tempo d'abbraccio. Prendimi per mano e portami dove la luce fa scomparire questo buio etico che oscura il pensiero di più. Prendimi per mano e portami dietro a tutte le porte chiuse. Prendimi per mano e portami nello spazio perduto tra le note di una canzone da ricominciare ad amare. Prendimi per mano e portami distante dall'inutilità di questo gridare contro mura senza fessure, e portami tra dubbi di nubi in attesa di vento, e portami dove non esiste la menzogna che trafigge l'anima, e portami in giro tra le vite perdute di strada, e portami tra mani amiche dall'altra parte della storia, e portami dove la luna non oscura le stelle, portami in un mondo ancora tutto da inventare, portami dove rinasce il giorno, portami, prendimi per mano. Bravo! Bravo Santino! Grazie a tutti, grazie. Grazie. Grazie.